Il Governo nomina i sottosegretari. Due pentastellati salernitani, Andrea Cioffi e Angelo Tofolo, ingegneri alla seconda legislatura, entrano nella squadra dell'esecutivo. Nell'elenco dilamato dal Premier Giuseppe Conte, come ampiamente preannunciato, c'è spazio anche per i due esponenti del Movimento 5 Stelle salernitano. Dunque i due salernitani diventano sottosegretari del nuovo Governo giallo-verde. Il senatore salernitano Andrea Cioffi ha ricevuto la carica al Ministero dello Sviluppo Economico, mentre Angelo Tofolo sarà sottosegretario alla Difesa. Due importanti nomine che vedranno certamente impegnati i due esponenti parlamentari del salernitano che sono già al lavoro.